Dovrei mettere il gloss dell'essere lunga però Partita qua Partita 1 a 0 per Clio Ho tutte le pelli morte della bocca Che succede? Sembra che ho le corna Lei è Fabrizia Sono un sacco di gente oggi Dovrei mettere l'appointment? Sì, per favore, grazie Questa dentista è molto Scusate Ok, posso vedere che è la prima volta in due settimane, madame Dovrei mettere? Tu X Un canarino, Deo Canarino Allora, sono andata Si vede? Cazzo Deo Canarino Deo Canarino è bestemmia Che schifo Che sa ancora di dentifricio Che schifo Mi va a arrivare a читare Banco cocco Succede una cosa che vi siete iscritte Succede una cosa che vi siete iscritte No